Ciao e bentornati sul nostro canale. Recitiamo insieme la preghiera alla croce santa. Ma prima vi invitiamo ad iscrivervi al canale e attivare le notifiche per non perdervi i prossimi video. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Grazie per averci seguito, se il video ti è piaciuto, ti invitiamo a iscriverti al canale e mettere un mi piace a questo video.